i cavalli si rilevano ai pezzi si senti alla in mezzo si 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 sign si si black we not bambino no no direttore fai piano piano però stava così quando quando è salito stava così addrizza fai addrizzare i gol fai addrizzare le ruote fai addrizzare le ruote non sai non sai ehi va a farlo ehi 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 ehi